Smettila di schiacciarmi come se fossi un tamburo. Non sono testardo, sono denso per scelta. Quella consistenza ricca, pomodori, aceto e scienza. Inclinami bene o preparati agli schizzi. Piano. Non sono una tela. Una striscia crea equilibrio. Troppo zucchero e acidità? Adesso sembra un dessert. Ero perfettamente croccante 5 secondi fa. Poi mi hai sommersa. La umidità distrugge la croccantezza. È fisica del cibo. Rispetta la patatina. Tutti hanno paura dello zucchero, ma io sono la scintilla del pasto. Carbonazione, dolcezza, caffeina. Sono chimica con carattere. Date sempre la colpa a me. Ma io esalto che non sovrasto. È questione di equilibrio, di chimica. Imparate la differenza.